Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, stamattina mi sono svegliata con una sensazione fortissima. Ho lavorato sulla luna ieri, sulle eclissi e pensavo che il lavoro fosse finito lì. Non era finito lì, cioè continuavo a sentire dentro di me una potenza, la potenza di queste eclissi. Continuavo a pensare a questa immagine così straordinaria, questa luce che per un istante viene attraversata dall'ombra, no? Cioè, avete visto quello che è successo nelle carte? A quello che può essere effettivamente recuperato proprio entrando in quell'ombra, alla possibilità che qualche cosa che non riusciamo a vedere possa finalmente diventare visibile. Allora ho sentito che questa eclissi mi stava chiedendo qualcosa in più, però non sapevo che cosa, cioè non voleva soltanto essere raccontata, voleva essere attraversata. E mentre ascoltavo questa sensazione, cioè mentre cercavo di capire ma che cosa devo fare, cioè che cosa devo fare, cioè è nata questa intuizione. Allora vi devo dire la verità, è un'intuizione che in realtà stava già maturando dentro di me da qualche tempo, perché a un certo punto ho capito che quello che stavo sentendo non riguardava solo questa luna, cioè riguardava proprio Taromantic, riguardava me e riguardava soprattutto il punto sul quale siamo arrivati tutti insieme. Cioè mi sono resa conto che qualche cosa nel nostro lavoro è cresciuto, si è evoluto, che voi siete cresciuti, che io sono cresciuta insieme a voi ed è arrivato il momento di permettere a questa crescita di prendere una forma nuova. Cioè non togliamo niente a quello che stiamo già facendo, non continuiamo a fare gli stessi riti, come vedete vi seguo costantemente e vi rispondo ai commenti, vi rispondo ai messaggi, l'email, è diventato tanto lavoro ma perché voglio seguirvi direttamente, no? Quindi oggi voglio raccontarvi questa novità che riguarda proprio questo nuovo, il nostro spazio, cioè, e prima ancora di dirvi che cos'è, vi voglio raccontare perché è nata questa cosa, perché in questi mesi vi sto seguendo tantissimo, vi sto osservando tantissimo, leggo centinaia e centinaia di commenti, leggo le immagini che arrivano durante le pratiche, i sogni, le intuizioni, le coincidenze, quello che accade dopo, cioè, vedo persone che hanno iniziato, sai, quasi timidamente, e che oggi hanno imparato a riconoscere il linguaggio immaginale. E alcune delle cose che mi raccontate sono straordinarie, ragazze e miei ragazzi, cioè state cambiando cose che non avreste mai cambiato, avete realizzato cose anche per email, cioè cose straordinarie. Io mi rendo conto che abbiamo creato qualcosa di stupendo, emozionante, cioè state ottenendo risultati importantissimi anche senza avere una mia supervisione personale, nonostante vi seguo spesso, cioè diciamo sempre. State imparando, e quello è il mio obiettivo, rendervi autonomi, state sperimentando, state cominciando a riconoscere le immagini quando arrivano, a dialogare con le immagini, a osservare quello che accade nella vostra vita dopo una pratica, poi fate l'altra, si combaciano tutte, realizzate delle cose, cioè cose che non avete mai realizzato prima, quello che mi scrivete quotidianamente, questo è straordinario. Cioè per me significa una sola cosa, il seme ha germogliato, cioè della serie fra ce l'hai fatta, attecchito, quindi il lavoro che stiamo facendo insieme continua, quindi entra nei vostri sogni, nella quotidianità, nelle tue scelte, e cioè, a volte quando vi leggo dico ma guarda queste, cioè, dove sono arrivate? È stupefacente, dove stanno arrivando? Cioè è stupefacente. Ecco, e io voglio continuare a guidarvi, voglio continuare per quanto mi è possibile a leggere quello che mi scrivete, ad accompagnarvi, a osservare le vostre immagini e soprattutto voglio continuare ad approfondire questo lavoro con tutte quelle persone che sentono che per loro è diventato veramente edificante, no? Allora, Taromantic sta crescendo, cresce insieme a voi da qualche tempo sentivo che questa nostra casa aveva bisogno, come dire, di una stanza in più. Cresciamo, ha bisogno di una stanza in più. Non cambia quello che già esiste, cioè non si chiude niente, semplicemente diventa ancora più grande. Perché noi continuiamo a fare tutto quello che facciamo, continuiamo a fare tutto quello che abbiamo sempre fatto, letture, tarocchi, amore, podcast, no? Continuiamo i rituali insieme, continuiamo le pratiche, tutto quello che sento di voler condividere con tutti voi, come ho sempre fatto, ormai da 6 anni a questa parte, continuo a farlo.
continueranno tutti quei momenti nei quali ci vediamo, ci incontriamo, attraversiamo delle cose importanti insieme. Quindi tutto questo, ma accanto a tutto questo, ho sentito forte il desiderio di creare uno spazio più raccolto, cioè uno spazio dove custodire solo alcune pratiche, alcune meditazioni, alcuni lavori che hanno una natura differente. E questo luogo ha già un nome, l'ho chiamato la stanza segreta. Perché è esattamente così che la immagino, cioè come immagino il nostro spazio, la nostra casa del nostro Sangha, Tarom Antique, come una casa enorme, siamo ormai più di 75.000 persone, quindi ecco, ci sono stanze in questa casa enormi, bellissime, no? Però in questa stanza ci sono anche dei luoghi dove noi entriamo in modo più raccolto, in modo più come questa stanza segreta. Tutte le altre stanze della nostra casa ridiamo, piangiamo, scopriamo qualcosa di noi, torniamo nel mondo ancora più diversi di prima. Ecco, in questa grande casa noi apriamo una piccola porta. Dietro questa piccola porta troveranno quello che ho ideato, delle pratiche specifiche, dei rituali specifici che quando nasceranno da dentro di me, senza mettere adesso niente di definito, da quando nasceranno, sentirò che appartengono proprio a quella stanzetta lì. Sapete che per creare ogni rituale, ogni pratica, è un grande lavoro, è un lavoro bellissimo, impegnativo e bellissimo, soprattutto poi quando leggiamo le carte creo rituali apposta, no? Seguirvi sempre, quindi c'è un grande e bellissimo lavoro. In questa piccola stanza io farò delle altre pratiche dove mi arriva con un'energia diversa, pratiche che richiedono più profondità, richiedono un luogo diverso. E c'è anche un altro modo, c'è anche un'altra spiegazione perché l'ho chiamata la stanza segreta. Perché? Perché ci sono cose che io nel grande spazio pubblico non posso e non voglio condividere apertamente. Chi ha lavorato più profondamente con me lo sa. Lo sanno le persone, le ragazze mie, i ragazzi che partecipano alle mie masterclass, lo dico alle persone con cui svolgo lavori individuali. Cioè, quando il lavoro iniziatico diventa molto, molto, molto profondo e va a ribaltare la tua vita, la propria percezione, il proprio modo di stare al mondo, inevitabilmente si arriva davanti ad alcune porte. Sapete le porte del tempio, no? Quando si ricevono iniziazioni. Ecco, e dietro quelle porte ci sono delle cose che io non posso raccontare a migliaia di persone contemporaneamente. Ci sono conoscenze, ci sono esperienze personali e non. Ci sono cose che ho imparato soltanto a mezzo dell'esperienza, attraversandole, e anche dei segreti quasi inconfessabili del lavoro iniziatico che fino a oggi ho condiviso soltanto in contesti molto più raccolti, con le mie allieve, con le mie iniziate, con le persone che hanno lavorato direttamente con me. E sapete una cosa, che molte volte mentre registravo un video qua su YouTube, spesso mi sono fermata. Molte di voi lo sapete, cioè qualcuna se n'è accorta, mi ricordo infatti alcune delle vostre mail che mi dicevate: Fra, sento qualcos'altro che non potevi dire, non è vero? Sì. Cioè sono arrivata fino a un certo punto e poi sono andata oltre, perché sapevo che quello non era il momento né il luogo nel quale dirlo. Cioè non tutto può essere raccontato ovunque. Anche perché non tutto deve essere raccontato nello stesso modo. E questa è una cosa antichissima, cioè da sempre. Esistono insegnamenti, come io stessa, no? Quando sono stata iniziata, ci sono insegnamenti a cui non ho potuto accedere fino a un certo grado. Cioè da sempre esistono insegnamenti che possono essere pronunciati in modo più ampio e insegnamenti che cominciano a essere compresi soltanto
dopo certi livelli di consapevolezza, no? Insegnamenti che cominciano solo dopo aver attraversato una certa porta del tempio. Ecco, adesso quella porta anche qui nella nostra casa di Tarot Antique inizia a esistere. La stanza segreta sarà anche questo, c'è uno spazio nel quale quando sentirò che è arrivato il momento potrò portarvi un po' più dentro il mio lavoro. Potrò raccontarvi alcune delle cose che nel grande spazio pubblico non approfondisco per le ragioni che vi ho esposto, potrò proporvi dei lavori più specifici, potrò aprire alcuni argomenti che appartengono maggiormente a chi sta facendo un cammino iniziatico profondo e sente dentro di sé il desiderio di andare ancora oltre. E naturalmente questo piccolo spazio è uno spazio intermedio. La stanza segreta non sostituisce assolutamente una masterclass o un lavoro individuale con me, sono esperienze completamente diverse. Significa semplicemente che finalmente esiste quel luogo intermedio che tanti di voi negli anni mi avete chiesto, più raccolto, nel quale alcune cose che fino ad oggi ho custodito dentro, potremmo dire, possono finalmente iniziare a essere raccontate, anche perché se lo raccontavo pure al grande pubblico mi chiudevano YouTube. Ci sono cose che non posso dire. E credo che il significato più bello che voglio dare alla parola segreta, no? La porta segreta, è proprio il suo significato antico. Ci sono conoscenze che possono essere dette e ci sono altre che possono essere sussurrate soltanto quando una persona sceglie di entrare nella sua soglia, nel tempio iniziatico, oppure è arrivata a un certo grado di consapevolezza a cui può accedere a quella conoscenza, altrimenti se venissero dette prima non potrebbero nemmeno essere capite, comprese. E infatti è successa una cosa bellissima, perché la prima pratica destinata alla stanza segreta è arrivata prima ancora che io decidessi di aprire questa stanza, cioè stavo creando una meditazione per la luna piena in eclissi e mentre la costruivo sentivo continuamente sta cosa, sentivo qualcosa di strano, sapevo soltanto che questa meditazione chiedeva un altro step, così è nata l'idea della stanza segreta. Improvvisamente ho capito, cioè quella pratica stava cercando la sua stanza. Quindi sarà proprio la meditazione della luna piena in eclissi. Bruciamo il concetto di una vecchia identità per entrare dalla Nigredo alla Rubedo a inaugurare questo nuovo spazio. E questa cosa è stupenda simbolicamente perché nell'eclissi, come vi ho detto anche nel video, qualcosa entra nell'ombra affinché qualcos'altro possa essere visto. E la stanza segreta nasce così, come un luogo nel quale possiamo accendere una luce proprio su ciò che normalmente rimane più nascosto. Quindi chi desidera attraversare questa nuova porta potrà farlo attraverso la funzione abbonati su questo canale. Vi do soltanto una piccola indicazione pratica. L'abbonamento alla stanza segreta vi conviene farlo, per chi lo desidera, dal computer, non dal telefono, perché dal telefono vi mettono i costi dell'app, va bene? Dell'app, non so se si dice così, ho visto, ho controllato, quindi vi conviene farlo dal computer, altrimenti vi aggiungono 5 euro del telefono, dell'app, specialmente se avete iPhone. Non fatelo dall'iPhone, fatelo dal computer, ok? Allora, rispetto a questo, non voglio stabilire un calendario rigido di quello che accadrà lì dentro. Sapete come lavoro? Io seguo ispirazione, seguo passione, come è successo in questo caso. Non era mai successo che aprissi una stanza segreta in 6 anni, ma in questo caso io l'ho sentito, l'ho ritenuto opportuno perché mi entrava da dentro. Quindi non voglio dirvi che ogni settimana in quella stanza vi sarà dato questo, quest'altro ogni mese, no, perché non voglio trasformare quello che nasce dall'ispirazione e dal lavoro iniziatico in una sorta di catena di montaggio, cioè voglio che la stanza segreta rimanga viva. Quando arriverà una pratica e sentirò che appartiene a tutti, arriverà sul canale come sempre. Quando arriverà qualcosa e sentirò come in questo caso di questa meditazione che appartiene a qualcosa di più raccolto, la metterò nella stanza segreta. Quindi la nostra casa rimane questa.
qualcosa in più nella stanza segreta. Io sono qui a fare esattamente quello che ho sempre fatto finora, tarocchi, condivisione, anche perché ci saranno delle nuove playlist molto accattivanti, anche gossipare in programma, e rimarrò sempre qui a sorprendermi davanti alla bellezza di quello che state diventando, a condividere, a gioire i vostri capolavori di vita costantemente. Avete fatto qualcosa di straordinario. Le immagini che vedete nelle pratiche stanno ribaltando completamente la vostra vita, e io sono veramente fiera di tutta questa bellezza che avete scelto di incarnare. Voglio continuare a vedere cosa succede quando diventate sempre più autonome e autonomi, sempre più capaci di riconoscere quello che vi parla, ciò che vi parla della vita, sempre più capaci di partecipare consapevolmente alla vostra vita. E quindi immaginiamo che la nostra casa è diventata più grande, dobbiamo ospitare nuovi spiriti che stanno scendendo qua, c'è una porta nuova, quindi qualcuno sentirà il desiderio di aprirla subito questa porta, qualcun altro forse lo sentirà più avanti, qualcun altro semplicemente non vorrà aprire la stanza segreta e continuerà le pratiche sul canale. Tutto è perfetto così. Perché una porta iniziatica non si attraversa perché qualcuno ci dice guarda lì c'è una porta iniziatica, no, si attraversa quando ci chiama. E forse anche per questo che mentre vi sto raccontando tutto questo sento che non voglio neppure spiegarvi troppo che cosa accadrà nella stanza segreta, cioè altrimenti che stanza segreta sarebbe, scusa. Quindi, ragazze mie ragazzi, questo per inaugurare la nostra stanza segreta. E detto questo, ripeto, non saranno delle cose fisse tipo catena di montaggio. Quando mi verrà un'ispirazione e voglio iniziare a condividere quello che non ho mai detto, altrimenti ti chiudono il canale, oppure un lavoro iniziatico più potente, piccole pratiche le metterò lì. Quindi ragazze mie ragazzi, non aggiungo altro, a chi desidera la stanza segreta ti aspetta, io ti abbraccio fortissimo, vi ricordo che per qualsiasi cosa scrivetemi o sotto ai commenti, poi ci sarà la Vittoria, Roberto Claudio Maria che mi aiutano nella gestione di tutto perché sta diventando veramente qualcosa di enorme. Io mi rendo conto che mi sono presa il più bello e più grande impegno che potessi mai prendermi, quindi o sotto ai commenti o alla mail taromantic21@gmail.com. Detto questo, ragazze e miei ragazzi, vi strabacio, noi ci vediamo prestissimo, più tardi con la stanza segreta e come sempre, che tutti gli dei ti benedicano. Mua!